Mondo usai costruttori di strumenti sardi, seneghesu. Si conta se non va che dosso trabalho di un mondo. Dunque, c'è appena cominciato 20 anni fa, un po' gioco, che fu incuriosito da questa cosa, di questo suono che si poteva fare con la canna, no? Un materiale meno semplice. E poi cominciavo a sentire che un amico mi ha fatto vedere come si avvia un limbazzo, lancia, no? E sai, quando non è possibile farmi questa cosa, ha fatto subito su Resoia e ha provato a dovere. E da lì è partita tutta questa passione, insomma, poi cominciavo in questo modo. Quali sono questi strumenti che fai tu? Ma io faccio tutto, su. Launedda, pipaiolo, bene, bene con coro, con crocoriga. E poi dopo inventavo me, dopo inventavo modello, poi inventavo strumento che sono facili da suonare. E commentesti la risposta dei suonatori? Dove suonano questo strumento? Dove sono e ventimento interessato sono musicista da Devoras poi. Fino a inventare uno strumento nuovo, hai c'è. Strumenti che sempre derivano da questa musica, insomma, da questa tradizione e tutto. Ascolta una cosa, come ti dubbi tu sul mondo della musica sarda di oggi? Questa evoluzione sul mondo della launez che devono mettere suonatori, che devono in scuola, è una cosa bella. E pago gente tutto che si interessa a questo genere di musica. Hai te sei straballando, mo, che qualcun altro macchina no? Ma adesso divento sempre noioso.